Ognuna l'ha da fare che sta a crianza, ognuna ha datene chi sto pensiero. Quest'anno appunto, da questo giorno per questa triste e mesta epidemia, anch'io ci resto, e con dei fiorni adorno al balconcino fuori a casa mia. Sabato mi è capitata un'avventura, siccome mi serviva del formaggio maron, si ci pensi, che bruttura. Andavo al market concedendomi quest'agio. Ho fatto e chiesto, state mi a sentire. S'avvicinavo l'ora da chiusura, e io, Tomo Tomo, stavo per uscire buttando un occhio a qualche confettura. Chi si accaparrava cibo per un mese, non avendo rispetto per nessuno, carrelli piene di mille pazze spese, chiedendosi, ma ci arrivammo a poco trentuno. A casse Coca-Cola un coppa a tutte, sotto una busta piena di datterine, tre buste vongole, che ne ceste frutte, cannele, cannelloni e biscottine. Proprio a distanza di un metro da questa signora, c'è stata una donna piccirilla, arrugnata e senza protezione. Ma sotto il naso, sulla mente nasce la pelle, e in manella poca cosa stranava, due uova, un latte e un panino. Guardando, ma che pena mi faceva, e vuote, come in fame sto destino. Questa è la vita in cui a me pensai, chi tiene tanto e chi non tiene niente. Ma sta povera signora si aspettava, che pure ste piene di via era fatente. Mentre fantasticava sto pensiero, buttando in tua carrella i panzerotti, eppure se l'aveva fatta la da sera e mi mangiava la da volta che mi importa. Ma drutta nutratta, che vega lontano. E due signori avvicinarsi a parte mia, pensai, ma sto fatta a me mi pare strana. Ma perché allucano in da sta corsica? Da voi vorrei sapere, cara donna, con quale ardire e come avete osato chiedermi di cedervi senza vergogna un lievito di birra dal mio cartonato. La precedenza è sacra e va rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. Stasera a pizze voi non ambascavate, e non vorrò niente, ve lo giuro. Ma signora cara, non è colpa mia. E non volesse disturbare, sono lenta, tenga asciata il giro. Ma voi, che tutto sto lievete, che una vita fa? Solo che non pezzù, io sarei contente. Facessi una pezzella a figli e me su figli, e proprio mobbi, in questo momento, me ne trassessi in tua famiglia. E cosa aspetti, o vecchia spennacchiata, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stata assai educata, avrei chiamato già la vigilanza. E fammi la pari, chiamassi la vigilanza. La verità signora, mi sono scucciato e ti senti, e se ti perde la pacienza, ti faccio strascina. Ma chi ti grirai a essere, non dite. Ma vuoi capire, così mi guarda, come rischi tu, rischi pure io. Sto covido, sai, c'è vera tale quale. L'urida pezza, come ti permetti, paragonarti a me, che del godugno e del pascale sono amica dei primari, abbiamo mangiato insieme pure a Natale. Ma tu qua Natale, Pasquale e Giuseppino. Tu metti in capo in da cervello, che stai malato in fantasie. Sto virus, sai che re, è una livella. Un re, un grand'uomo, un capo estate, sicuramente mo' ha fatto punto che può morire a un momento nato. Tu ancora non ti hai fatto sto con te, e perciò stammi a sentì. Non va con te esse. Se sei egoist, tu c'è sbatto mus, perché hai sto bunnes in me tutte stesse. E questo, che hai già ambarato sto virus.